Ciao a tutti e bentornati nella cucina di Gurumeto Asian Food. Oggi torniamo in Giappone per preparare una di quelle ricette che chiunque è stato in questo paese ha sicuramente assaggiato. Sto parlando del tonkatsu, ovvero la scaloppa di maiale fritta, che è un po' la versione giapponese di quella che è la Wiener Schnitzel tedesca o la scaloppina alla milanese. In ogni caso questo piatto è facile da realizzare e gli ingredienti sono facilissimi da reperire, quindi andiamo a vederli tutti e poi mettiamoci al lavoro. Let's go! Ed ecco tutti gli ingredienti per il nostro tonkatsu, andiamo a vederli ad uno. Per cominciare avremo bisogno di 2 scaloppe di maiale, normalmente si utilizza la lonza, io in questo caso utilizzo il collo perché lo preferisco un po' più grasso e morbido. In ogni caso 2 scaloppe di circa 200 grammi l'una. Ingrediente fondamentale per questa ricetta il panko, ovvero il pangrattato giapponese, che è molto più croccante di quello che utilizziamo noi perché è più voluminoso, è ricavato infatti dalla mollica essiccata. Ne servirà una manciata, difficile calcolare l'esatta quantità. 2 uova fresche e una manciata di farina. Circa 200 g di cavolo verza, io in questo caso lo utilizzo di 2 colori ma va benissimo anche un colore solo. Circa 1 litro di olio di semi di girasole e un cipollotto. Per la salsa otafuku che accompagnerà il nostro tonkatsu avremo bisogno di 3 cucchiai e mezzo di salsa Worcester, 4 cucchiai di ketchup, un cucchiaio di zucchero, un cucchiaio di salsa di soia e 2 cucchiai di salsa d'ostriche, 180 g di riso giapponese e un pizzico di sesamo nero, sale e pepe quanto basta. Dopo aver preparato tutti gli ingredienti, cominciamo la nostra ricetta. La dividiamo in 4 fasi: la preparazione del riso, la preparazione degli ingredienti crudi, la frittura del tonkatsu e per finire l'impiattamento. Per il riso, come al solito, prepariamo la nostra bacinella e il nostro colino, andiamo a mettere il nostro riso, acqua fredda, risciacquiamo velocemente in modo da far uscire l'amido in eccesso, eliminiamo l'acqua e ripetiamo l'operazione per altre 3 volte. Mettiamo il riso nella nostra cuociriso e aggiungiamo 1,5 volte il suo peso d'acqua, ovvero 270 grammi. Chiudiamo e lanciamo la cottura. Ci vorranno come al solito 15-20 minuti perché il riso sia pronto. Prepariamo la nostra salsa otafuku. Cominciamo con la salsa Worcester, la salsa di soia e lo zucchero. Facciamo diluire un pochino questi ingredienti. Aggiungiamo ora la salsa d'ostriche e il ketchup. Mescoliamo bene. E la nostra salsa è pronta. Andiamo ora a preparare i nostri ingredienti crudi. Con l'aiuto, se ce l'avete, di una mandolina giapponese oppure con un coltello molto affilato, andiamo a tagliare finemente il cavolo verza, facendo chiaramente molto attenzione alle dita. Una volta il cavolo tagliato, mettetelo in acqua fredda e riservatelo per l'impiattamento. Per il cipollotto andiamo semplicemente a tagliare la parte verde molto finemente. Con l'aiuto di un batticarne appiattiamo la nostra scaloppa di maiale in modo da renderla meno spessa e più tenera. Aggiungiamo sale e pepe. Andiamo ora a impanare la nostra scaloppa. Allora, primo passaggio nella farina.
Eliminiamo l'eccesso, passiamola poi nell'uovo che abbiamo sbattuto precedentemente, chiaramente. Cercate di fare l'operazione con una sola mano in modo che una delle due resti pulita. Eliminiamo l'eccesso e per finire mettiamola nel panco. Stendiamola bene e schiacciamola un pochino in modo da ricoprire totalmente la scaloppa. Una volta impanato, il vostro maiale è pronto per essere cucinato. Allora, cominciamo portando il nostro olio a 170 gradi. Quando il vostro olio ha raggiunto circa i 170 gradi, andate a posizionare la vostra scaloppa. E lasciatela cucinare per circa 5 minuti o comunque finché non sarà ben colorata. Dopo circa 2 minuti di cottura giriamo la scaloppa dall'altro lato e una volta il nostro tonkatsu ben colorato, ben dorato, potremo toglierlo dal nostro olio facendo attenzione chiaramente e posizionandolo su un piatto in cui avremo appoggiato della carta Scottex. A questo punto non ci resta che tagliarlo e impiattarlo. Adesso il nostro riso è pronto, andiamo a verificarlo. Come al solito sgraniamolo un pochino e lasciamolo riposare al caldo per l'impiattamento. Bene, impiattiamo adesso il nostro tonkatsu. Come al solito cominciamo dal riso, in una semisfera, andiamo a posizionarlo nel nostro piatto. Andiamo poi a disporre la nostra carne, il nostro tonkatsu per l'appunto scaloppato precedentemente, quindi tagliato a fettine, un po' di cavolo rosso, nel mio caso, o comunque verde se voi ce l'avete verde, 2 foglioline di insalata per dare un po' di colore, chiaramente questa è una cosa facoltativa, 2 spicchi di pomodoro magari per colorare anche, sempre facoltativo, un po' di salsa otafuku sul tonkatsu, l'immancabile cipollotto sopra il nostro piatto e per finire un po' di grani di sesamo sopra il riso. E voilà, il nostro tonkatsu è pronto ad essere degustato. Itadakimasu! Ed ecco fatto, finita anche questa facilissima ricetta giapponese. Come avete visto non si tratta nient'altro che di una scaloppina fritta molto simile alla nostra scaloppina alla milanese, si tratta solamente di cambiare il pangrattato con il panko. Per il resto fate attenzione alla temperatura dell'olio, chiaramente non troppo calda in modo da non bruciare la panatura e lasciare cruda la carne, e al contrario non troppo freddo per evitare che proprio la panatura assorba troppo olio rendendola indigesta e disgustosa. Per il resto è tutto molto facile, il riso lo facciamo sempre e le verdure crude che potete scegliere, ok, sono semplici da preparare. In questo caso abbiamo utilizzato come i giapponesi il cavolo verza, ma voi potete scegliere un po' quello che desiderate e che più vi piace. Bene, spero che questo video vi sia piaciuto e che la ricetta vi sia piaciuta. Spero che continuiate a seguire il mio canale Gurumeto Asian Food. Scrivetemi se avete chiaramente qualche domanda, mettete un piccolo like, condividete, io vi aspetto la prossima domenica con una nuova ricetta. Ciao a tutti!